Ciao montagna, ciao montagna, ciao alla prossima Vieni con chi ce l'hai? Matti è matto Matti è matto Matti è matto Matti è matto Vabbè ragazzi mattate ma vale la pena Io non ho mai visto un bagno di un autogrill così figo Veramente una figata Pensavo che meritava Chef Espresso scusate non autogrill, diamo il giusto credo Ma dopo si apre Mi presti le tue ciglia dopo? No? Dai prestamile solo un pochino Sono lunghissime metà Metà ciglia per uno facciamo No? Pippi tu che pensi? Io ce l'ho Con chi ce l'hai Pippi? Sei arrabbiato? Non ce l'hai Ragazzi Sta arrivando il Natale l'avete fatta la wishlist Guardate questo look Snickersona Panta tuta con le pence Maioncione Ricordatevi che su know-how Oltre a comprare con prezzo scontato Potete dividere i pagamenti in tre errate con Klarna Adesso vi spiego come Quando andate sul metodo di pagamento Inserite pagare con tre errate di Klarna Inserite i vostri dati Della carta di debito di credito Una carta prepagata Ed è semplice come pagare con una carta qualsiasi Solo che in questo caso state dividendo il pagamento in tre errate Quando Klarna riceverà da know-how la notifica di avvenuta spedizione del pacco Quindi di norma entro 24 massimo 48 ore Riceverete una notifica di addebito del pagamento Quindi effettuerà il primo pagamento solo quando know-how avrà evaso il vostro pacco Il resto dei pagamenti ragazzi viene effettuato ogni 30 giorni fino all'estinzione dell'importo dovuto La cosa comoda è che Klarna prima di farvi gli addebiti vi inviano notifiche Così voi sapete esattamente quando vi ritirano i soldi Per qualsiasi altra info vi lascio il tag di Klarna qua Per scoprire tutte le novità Allee guardate che genio C'è ogni cosa qui dentro Briciole mandarini Track Lala Perfetto basta da una pulita lì Come se Non ci fossero mai stati Ciao Giuna Vediamo se indovina no? Cosa hai detto? Ridillo Mi sono già Non c'è Vediamo chi indovina ragazzi commentatemi Vi prego Guardate come si schiava Mariano Per uscire dalla macchina Per uscire dalla macchina Perchè è più comoda la mia che la tua Vero? Questo cassone Ho una brutta sensazione Arrivato Wow Un pavimento con tattelli girevoli Sapevo che Green Goblin avrebbe giocato un brutto tiro Wow Ciao Martina Ciao Martina Ciao Martina Ciao Martina Ciao Martina Battaglia 02 Qual'era la frase che hai detto Michio? Cosa hai detto Michio? Michio Gatto non c'è Michio Gatto non c'è Michio Gatto non c'è It's my life It's now or never But I ain't gonna live forever I just want to live I lie alive Everything sucks Just kidding Everything is great No really I haven't thought about my ex today Oh wait Fuck I just did Oggi super comfy Guardate quanto è bello il black Guardate questa tra l'altro Che è stata una felpa che avevamo Bocciato tra i campioni Però guardate quanto è bello Il pecorone nero